Mettete nella padella l'olio e il salone La padella taglia agno Fatta Per quando avete una cipolla intolata mettete cucchiai e sale Ora mettete la zucca Aggiungete un po' l'acqua Eccolate Coprite con i coperti Mettete la zucca coce E aggiungete la salsiccia per un'altra padella Quando avete zucca e coce la pulate Mi sia aggiungata la zucca La cipolla Si è aggiungata la zucca E adesso fatta Mettete Pasta. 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 Metto il po' di pomaggio al team. Eeeeeeeh, oplau. Aplauh, tatata! Ora facciamo. Grazie a tutti.